Parliamo oggi dello zolfo più il rame, me l'avete chiesto moltissime volte. Lo abbiamo qui davanti, un bel flacone da 1 litro, in questo caso si chiama Zoram, a ricordarci che Zo è zolfo, Ram è rame, in modo che non ci possiamo sbagliare. Moltissime volte mi avete chiesto: Pier Giorgio, posso utilizzare lo zolfo più il rame mescolati insieme? Io vi dico no, acquistate dei prodotti già formulati, perché andare a mescolare da soli lo zolfo più il rame potremmo anche sbagliare le percentuali e fare più danno che utile, oppure magari fare delle concentrazioni esageratamente potenti. Perché unire lo zolfo ed il rame? Il senso c'è un motivo di fondo, perché lo zolfo ed il rame sono due prodotti che prevengono le patologie fungine, riescono a contrastarle, però agiscono su determinate patologie fungine, e mi spiego meglio. Prendiamo il rame adesso. Il rame ha un'azione di prevenzione contro le patologie fungine, come ad esempio la peronospora. Chi è che non la conosce? La cercospora, l'alternaria, la septoria, però ha poca azione contro la botrite e l'oidio. Lo zolfo invece ha un'ottima azione di prevenzione e eradicazione contro l'oidio e la botrite, cosa che il rame invece non faceva. E però non riesce ad essere così efficace, anzi è molto blando, contro la peronospora, la ticchiolatura, l'alternaria, la cercospora, cosa che invece il rame faceva bene. Ecco che unire i due elementi chimici, il rame e lo zolfo, ci dà un'azione preventiva di questo prodotto, trattandoci le piante, a largo spettro, su tutte quante le patologie fungine che vi ho elencato. Chiaramente, essendo però le due percentuali di rame e zolfo inferiori rispetto al solo prodotto singolo fatto con il rame o fatto con lo zolfo, il prodotto è sì a largo spettro di prevenzione contro le patologie fungine, però è meno potente se usassi solo rame contro la peronospora o solo zolfo contro l'oidio. Questo prodotto però è eccezionale su tutti quegli ortaggi che presentano la doppia patologia, che può essere contrastata con il rame o con lo zolfo. Quali, mi chiederete voi? Ad esempio pensiamo alle curcubitacee, meloni, cetrioli, angurie, le zucchine. Pensiamo alle zucchine per un attimo. Le zucchine si ammalano facilmente di cercosporiosi e sulla lamina della foglia si presenteranno tutte quelle piccole macchioline circolari che si necrotizzano e ci fanno ammalare la pianta. Lì solo il rame riesce a combattere e contrastare questa patologia, ma anche soffrono moltissimo di oidio, che è quel velluto bianco che si posa sulle foglie che ben presto ci secca la pianta. Ecco, in questo caso trattamento preventivo con questo prodotto a base di rame e zolfo ci previene entrambe le malattie. Un trattamento, abbiamo risolto. Un altro esempio classico che posso farvi sono le fragole. Le fragole, ragazzi, hanno sia la vaiolatura, che può essere combattuta con il rame, che la botrite, che può essere combattuta o con lo zolfo o col bicarbonato di potassio. Due patologie che davvero, se ci attaccano il nostro fragolaio, ce lo stendono. Allora, prevenire con questo prodotto, con il rame più lo zolfo, ci dà questa marcia in più. Ci difende un po' da entrambe le patologie. Un altro utilizzo specifico è farci la prevenzione sui pomodori, su questo classicone. Sia che siano in vaso, sia che siano in pieno campo, i pomodori soffrono principalmente di 3 patologie fungine. Le prime 2, che sono contrastate solo dal rame, sono la peronospora e la septoria, quelle patologie che macchiano la foglia, la fanno diventare gialla, la foglia poi si secca e la pianta si debilita. L'altra patologia, che viene solamente contrastata con lo zolfo, con il bicarbonato di potassio, è la botrite. Il pomodoro soffre di botrite in quegli impianti magari un po' folti, un po' umidi, il pomodoro marcisce e ci fa buttare interi raccolti. Quindi fare prevenzione con questo prodotto, con un unico trattamento, ci mettiamo un po' a riparo da tutte le patologie fungine, come si dice, con una fava due piccioni. Potrei continuare ancora la lunga carrellata degli ortaggi che si presentano con la doppia patologia. Pensiamo al basilico, peperoni, melenzane, ma anche alle rose, ad esempio, o agli agrumi. Insomma, questo prodotto trova applicazione a largo spettro. Dato sulla vite è davvero un ottimo prodotto, perché ci previene sia dalla peronospora che dalla botrite,
ma può essere dato anche sulla pianta dell'oliva, ad esempio, dove possiamo prevenire l'occhio di pavone piuttosto che la rogna o magari c'è la fumaggine. Insomma, siccome ce ne sarebbe davvero tanto da parlare, in fondo al video vi lascio una scheda, una slide, dove mi metto tutte le colture che possono essere trattate con questo prodotto. Mi auguro che non vi abbia annoiato troppo. Adesso andiamo a vedere le dosi, come si presenta il prodotto. Nel box informazioni vi lascio il link del prodotto, ve lo cliccate, vi andate anche voi a fare una bella ricerca, perché qualsiasi cosa mi sono scordato di dire o non ho detto la trovate lì come informazione. Vediamo subito la composizione. La composizione in rame è il 7% e dello zolfo è al 5%. C'è anche del prezioso zinco solubile in acqua. Le dosi sono semplicissime, eccole qua, da 8 a 10 ml ogni litro di acqua. Applichiamo sempre chiaramente in tarda serata, vi ricordo che contiene il rame. In tarda serata poi i vostri ortaggi avranno i fiori più chiusi possibile e quindi non avremo il vuoto di produzione, ma mi raccomando, sulle piante da frutto, come ad esempio i limoni, cerchiamo di trattare solamente quando non sono in fioritura. Sulle drupacee poi lì non dobbiamo proprio trattare quando loro sono in vegetazione. Il rame, ad esempio, sul pesco è come la benzina sul fuoco. Vediamo anche come si presenta il prodotto. Abbiamo il nostro misurino. Il prodotto è di questo blu intenso. Eccolo qua. Allora, un litro d'acqua, 10 ml, semplicissima come abbiamo detto la dose. Ci siamo, bello pastoso e denso. Prendete il vostro prodotto, lo mettete nella vostra soluzione, si miscelerà subito, immediatamente, girate un po', sciacquate il vostro tappino e siamo pronti per andare a fare il trattamento. Gli intervalli di trattamento, che è la distanza tra un trattamento e l'altro, sono di 20 giorni. Il rame copre per 20 giorni, mi raccomando. Ragazzi, noi ci vediamo alla prossima, mi raccomando, sempre in gamba.